blocca e metti blocca e metti 2 2 3 2 3 doppio calcio 1 2 adesso 3 calci 1 2 3 2 3 2 guardiamo 2 guardiamo 2 3 qui qui ancora 2 calcio e blocchio ehi blocchio anteriore ehi blocchio ehi colpo al corpo ancora e calcio qui ancora e calcio blocca così blocca e metti qui devi dire la messi 1 2 hit ehi doppio 1 2 1 2 3 2 1 2 3 ha qui qui bocca 1 2 3 1